Ancora un ace per Serena in arrivo il secondo figlio. New York, Stati Uniti, Serata Williams non finisce mai di stupire. L'ex tennista statunitense. Dopo una leggendaria carriera sportiva, continua a far parlare di sé anche agli eventi mondani. Sposata da qualche anno con Alexis Oanian, ha una figlia di 5 anni alla quale ha dato il nome di Olimpia. L'annuncio al Met Gala nelle ultime ore Serena Williams ha deciso di rivelare a tutti la sua seconda gravidanza dopo aver preso parte al Met Gala. Dopo essere stata fotografata sul red carpet insieme al marito, ha pubblicato lo scatto sul proprio profilo Instagram con un commento che non lascia spazio a interpretazioni. Ero davvero entusiasta quando Anna Wintour ha invitato noi tre al Met Gala. Ha scritto sotto l'immagine, ricevendo un'ondata di messaggi di congratulazioni.